Ciao a tutti caciotti e benvenuti in questo nuovissimo video di Cabella's Big Game Hunter Pro Hunts Il nome più lungo della storia e in effetti perdo ogni volta tipo 3 o 4 anni di vita solo per pronunciare sto cazzo di nome Vi è piaciuto tantissimo anche l'episodio in cui facevo finita di portare gli Oscar agli orci Non è vero l'Oscar gliel'ho dato sul serio poi Quindi ho deciso di riportarvi un altro episodio Oggi andremo a caccia di caribù Perché c'è una Pro Hunts, l'ultima che mi manca da fare Nel nord ovest Nord-est scusate Che riguarda caribù quindi devo prendere un po' di esperienza con questi caribùini Per poi andare a fare la boss battle praticamente È una boss battle Usando l'arco di curvo Però io ho comprato l'arco quello composito che è fighissimo Una cazzo di figata Quindi non vedo l'ora di usarlo Eh minchia Quello che cazzo è? Zoom No non ho preso il minuto che zoom Che palle Mi sono dimenticato il minuto che zoom Non posso più sparargli Eh vabbè Allora quitto Volevo il minuto Il minuto potente Questa musichetta Vogliamo parlarne? Vai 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 To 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 Caribù Dicevamo Si Caribù Proviamo un po' magari Faccio qualche rumore E sento qualche caribù Nella zona Vediamo qualcuno che ci doveva pure essere Non c'è assolutamente nessuno Che bella giornata di caccia È proprio l'ideale Non è che siamo fuori stagione O c'è qualcuno di qua Oppure proprio dall'altra parte Bello che mi interessano solamente i caribù Cioè se trovo un orso Se trovo un alce Non ne faccio un cazzo Uh ok Sentito un rumore Non verrei forse ancora È l'orso però Ok no Sicuramente Guarda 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 tutti questi Raggetti sonori Sono tutti Sono tutti i caribù Per forza Ti immagini se riesco a fare un double shot Cioè tipo che ci sono due caribù Caribù Uno dietro all'altro Boom Li amassi entrambi Minchia Cioè penso sia epico Cioè penso mi dia un achievement di qualche tipo E se non me lo da Chiamo i produttori I produttori Lo faccio creare Così poi me lo da Comunque Saremo su questo stand Magari riesco a vedere Che bellini I caribù Anche se Uh guarda questo Questo è un bel caribù maschio E questo è da colpire al collo O al cervello Non so se il cervello lo prendo Ma proviamoci E dagli E vacce Attivo Prendi il collo per favore Porca troia Non ci credo Oh ma cazzo c'è il cervello Che è il collo C'ha un cervello piccolino Vai lo prendo sicuro Al coccige O allo stomaco Al pelviso Così non riesce più a camminare Cioè Non ho dubbi che muore Però potrebbe muoverci un po' E invece no Ah guarda che carino L'edica cosa è che forse Non mi darà tantissimi punti Mi ha levato punti Oh guarda quello è di caprio Cosa Solo 162 di esperienza Guarda che per fare sta sfida Me le servono 1050 Poca troia Ok c'è gente qua a destra Con calma Non facciamo rumore Com'è il nostro odore Il nostro odore Dai È buono Buongiorno Non mi interessano le volpe C'è qualcuno What the fuck C'è qualcuno di rosso Chi è che mi vede da così lontano Si che cazzo sta di No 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 C'erano dei caribù qua Li ho visti prima Dove sono i caribù? C'erano dei caribù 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 È un caribù Guarda Guarda le impronte È per forza un caribù Calmmina C'è qualcuno lì? C'è qualcuno? Non vedo nessuno Oh merda Si è incazzato Quello sembrava più un orso Da dire il vero È un orso un caribù Cazzo era un orso Ti avevo detto che era un orso Pezzo di merda Ed è pure scappato Dove sono i caribù? Troverò dei caribù Per prendere l'esperienza In questa vita Una e l'altra Preferibilmente in questa Però Se proprio devo scegliere Sai Ci sono delle tracce Oddio È partito un colpo da solo Ti giuro Non l'ho fatto apposta C'era qualcuno qua dietro L'ho sentito Ora sarà scappato Mi sono spaventato pure io Perché ho provato un tasto sinistro Ma non l'ho fatto apposta Non si è spaventato Come nella vita Com'è possibile? Boom al cervello Ok L'ho preso in testa Quindi è morto E pure il cervello Boh doppi punti Ok Quanto Non mi ha dato punti? Pochi Allora come ha fatto a non scappare? Cioè Ho sparato Così a caso Ok c'è qualcun altro? Vabbè se c'è qualcun altro Forse questo è l'orso però Calma Calmissima Andiamo piano Com'è l'odore? L'odore è un po' una merda Non si lava da tutti i giorni Sto personaggio Allora Dovrebbe esserci Allora O è l'orso O qualcosa del genere Spero sia un caribù però Buongiorno Ho un qualche richiamo? C'è qualcuno? Sono qui Sono qui Sono qui Abbassati Abbassati Solo che Uh eccolo lui Grande genio Lui lo ammazza molto volentieri Boom Al collo In alto In alto Sulla bussola Quindi se non è morto Posso andare E ammazzarlo Io Ma è con un doppio polmone Eccoli qua Non sono andati neanche troppo lontano Buongiorno Io sto cercando il mio Cazzo Cazzo è proprio qui È proprio qui Oh cazzo È più lento Vediamo se c'è anche il colpo in testa C'è il collo però Non so se si vede Qua c'è solo anche altri Andiamo con calma Magari riesco ad ammazzarne qualcun altro Eccolo lì No cazzo Non sono Non sono caribù Oh no va Minchia mi ha dato un botto di crediti questo Ok Grazie Eh mi sa che per oggi qua è tutto Torneremo un altro giorno Quante esperienze mi ha dato? 3,50 Dai C'è qualcuno qui L'ho sentito Come qualcuno si è scappato in questo istante Anche se l'odore e il vento Danno fastidio Però ho sentito delle zampate Secondo me si può fa Cazzo Non è forse scappato Mi sa che è scappato Ma mi fa male di merda Ok l'ho ritrovato L'ho ritrovato Sempre con calma Andiamo piano piano Anche se qua è il posto degli orsi Cazzo se c'è un orso o no però Dai C'è una volpe Cazzo me è della volpe No quello mi sembra tantissimo un orso Devo essere sincero Oh merda Ciao sì Com'è? T'ha posto? BOOMBICI In mezzo agli occhi In mezzo agli occhi Uh l'ho preso Ora purtroppo Mi sa che ho spaventato Qualsiasi caribù che fosse in zona Però Eh cazzo mi sa che l'ho spaventato davvero Però se c'era qualcuno lì poi mi incazzo Vabbè non è che tu dovevo proprio passagli vicino a sto orso Tu devi prendere l'oscar Io ti ho detto Vediamo se c'è qualche traccia Uh ecco delle tracce E sono di caribù Perfetto Seguiamo le tracce Attenti all'acqua Che l'acqua fa un bordello boia Oh ma sto caribù va in linea dritta proprio Cioè Ok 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 lo vedo Eh ma ste volpi Basta volpe Basta via Il vento? Hm non provo il massimo Ok ci sono Calma attento a sto fogliame Che dà sta fastidio No eh non dimmi che è scappato ancora Con fame del merda Ma che ti sparo eh Sai quanto cazzo mi frega Oh merda No cazzo quello non è un caribù Che palle Quello è tutto tranne che un caribù Io mi so presso di nuovo il mio caribù Chi sei? Che vuoi? Cazzo quello forse è un caribù invece Eh invece no Era un hatch Si ho capito ma non è che posso andare io dove mi porta il cuore qua Facciamo ripartire la partita va Già che conviene Intanto abbiamo preso l'orso almeno quello Oh porca troia E tu chi cazzo sei? Prendilo la spina dorsale o Da qualche parte Ok Già Già almeno Ti risparo ti risparo ti risparo No cazzo l'ho mancato L'ho mancato? L'ho mancato Vabbè almeno l'ho preso all'interno Ma questo è proprio un grizzly cazzo Cazzo ci fa qua il grizzly Vabbè ho capito Sto proprio sparando a merda C'ha tre proiettili in corpo È possibile che riesce ad andare avanti Ancora corre Guardalo come corre Dove vai dove vai dove vai Ha fame Ha fame Oh Dio vero sono un caribù Ok l'orso è morto Sono relativamente sicuro che sia da queste parti L'orso nero Pensava fosse un grizzly Ah è vero i grizzly non sono bianchi Cioè neri Si sono mai capito Comunque Caribù E dai Lo so che sei in zona Caribùino Caribellino Vieni qua che altrimenti ti ammazzo di botte Ancora un orso Basta orci Ah quello è un caribù Quello è un caribù Corri veloce Non lo so prendi una moto Qualcosa Corri vai e vede sul caribù In effetti una moto Forse non è del miglioro del mondo Però Una bicicletta Così fai meno rumore Che poi la terra sarebbe la bicicletta di Don Matteo Quindi ci sarebbe il campionato E quindi anche quella non è una buona idea Però insomma Ok Ok sono qui Sono qui calma Piano Sono dei caribù Ne sono sicuro Porco di quel cane Fa che siano caribù Non sento Non c'è nessuno Ah c'è per forza Dove sono? Caribù? Sono caribù Porca troia Sì che sono caribù Oh Siamo pronti? E tre E due E uno Piglialo Piglialo proprio tantissimo E il sinistro? No lo stomaco No porca troia Lo stomaco è la cosa peggiore che puoi prendere Dovrebbe comunque morire Minchia quanto cazzo corre Ah infatti si è fermato Ah un bel caribù Ci sta Grande Anche se ho perso punti No dai comunque ne ho guadagnati Bella lì vai così Ci siamo Campound bow Equipaggiamo le frecce Non so quante frecce Ah però andiamo a fare questa pro hunt Speriamo ci voglia poco Vai quitta quitta Cazzo non mi viene delle cazzine Devo ammazzare Ma aspetta devo ammazzare uno qualsiasi Non mi sembra Devo ammazzare proprio Cioè sono i boss questi Ma chi è il double shovel qui È femmina È femmina Femmina Questi stanno guardando tutti intorno Lo cazzo sta a double shovel Qui mi nascondo Sì? Chi vi conosce a voi? Allora io sono stelti come la merda Ok? Più stelti di me non ci sta nessuno Io me le vado proprio tranquillo tranquillo Vicino a queste pietre Così loro quando passano non mi vedono Vero? E dagli È bello che poi mi spieghi come cazzo faccio io Ammazzare qualcuno Con sta roba Che poi Il mio obiettivo non è manco tra quei tre È lontanissimo rispetto a loro Ok? Penso di vedere qualcuno Ecco lui è double shovel Sicuro Vedo le corna Oddio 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 Non l'ho sparato io È stato il mouse da solo Devo cambiare sto mouse assolutamente C'è qua È qui l'ho visto prima C'è anche uno stand Ok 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 cazzo Andiamo sullo stand Perché dallo stand Loro non mi possono vedere dallo stand Veloce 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 Qual è? Quello lì vero? Double shovel Veloce Levati Levati Ci provo Ci arrivo? Non credo Porca troia Ci arrivo? Cazzo l'ho preso al culo C'è una freccia in culo questo Eeeh Buonanotte Quando cazzo ci torna questo Cazzo mi hanno visto Ok non mi vedono Non mi vedono Con molta calma Andiamo lì dove c'è lo stand E quando arriva sto davo shovel Boom Dritto ai polmoni Dritto ai polmoni Stanno arrivando Li sento Ok Punto di interesse Eccolo qui Dai arrivate Dovete arrivare Dovete arrivare Sì Ma arrivano sti cosi Sì Non arrivano più Eccoli Eccoli Stanno arrivando Stanno arrivando Veloce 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 Ah ma cazzo c'ha la scorta Ai polmoni Ai polmoni Ai polmoni L'ho preso? Cazzo no Lo stomaco Che palle Lo stomaco Davvero Ora veloce Car shot Veloce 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 Qualcos'altro? Il polmone Una spina Porca troia Proprio in mezzo alle ossa Veloce Veloce Figlialo Ma a che parte? Non lo so E dai Ha tre frecce in culo Come fa a muoversi ancora? No dai Dai Ti prego Ti prego Porca troia Ragazzi Purtroppo per questo episodio è tutto Perché devo proprio andare Cercheremo di conquistare Double shovel La prossima volta Io vi ringrazio Stati sulla visione Quello vi saluto Non vi ricordo se ci sono un piaccio Vi iscrivetevi al canale Se come fate Ciao Tutti Tutti